piccola Lola, mira con l'uncchietto qui, piccinina, ma anche te hai appicchiato con quell'altro gatto? oh che sa dove ti è andata, dove era Rubina, tu lì, era rossa, guarda, ti giocava proprio bene, guarda te come sei conciata, piccinina, che è stato amore, ho fatto la bua, quella che ha fatto 6 giorni, mamone, che è stato, che è stato, ho fatto la bua, io vorrei sapere dove è andata, guarda, ora, è tre ventina di casa, attenta che chiudo, va, sì, Lola, Lola, guardi a Laura, qui salta sotto colombia con la puntata porco, la buavillina che ha fuggito amore, ha fuggito la buavillina, Lola, ho chiamato la buavillina, la buavillina, la buavillina, la buavillina andrà intanto l'ultimo troppo, la buavillina, quella è saputa, la buavillina, ora guarda si Witness, l'ultimo troppo, Non capisco, guarda proprio, o è dentro sta tenda, ma per forza è dentro sta tenda, perché sennò non c'è altra relazione. Era lì quando l'ho vista, era lì, è stata lì finora, no ora. Eccomi qua, sono venuta oggi senza Leo, perché c'è la Lola, c'è tutti i lamponi qua da mamma, guardate che belli. Guardate i lamponi, gnam gnam, io adoro frutti rossi, c'è il Ribes, ora se non mi rompo il collo, allora questo è il Ribes rosso, vedete, che fa grappolini, ve lo faccio vedere di qua, forse riesco a prendere, eccolo, madonna, io lo adoro. C'è anche l'uva spina, questa qua è l'uva spina, vedete, perché c'è qui cosino asprino e a noi fa impazzire. Stasera niente c'è, ci dovrebbero essere anche le ciliegie, però ancora non sono mature. E c'è anche la chicchina mia, che cogli i lamponi lassù, la vedete? Sono aspri, mannaggia, mi dispiace che non ho portato Leo, però siccome c'avevo paura col fatto che c'è avuto mal di gola, ancora no? Sto rispondendo a Lauro, guardate che chicconi grossi. Come l'hanno? Siccome c'avevo paura perché c'ha avuto mal di gola, non è che poi dopo, stando fuori, gli torna, ecco. E allora non l'ho portato. Guardate, qua c'è tutti i lamponi, che buoni. Oggi mi faccio la scorpacciata di frutti rossi. Faccio cena con i lamponi. Oggi mi sono mangiata il meglio. Con le zucchine. Che buoni. Oh mamma mia. Allora, stiamo andando su dalla mia sorella perché mi dà un po' di insalata, un po' di uova, c'è le becore, su, lei ora va a Mungio, quindi, beh, e quindi andiamo, andiamo su. Volevo vedere le bambine, invece mi sa che sono uscite, vabbè, pazienza. Mi sono messa gli occhiali, c'è chiacchina che guida, la mia chiacchina, la mia patata. La Dani si è tagliata un dito, ora le è andata al fiume, sta maiascolina, da ieri è andata al fiume con i suoi amici, hanno dormito giù, hanno messo la penda. Ma, mamma mia, mi è toccato mettermi la giacchina perché ci ho avuto un po' di febbre, stamattina avevo un po' di febbre, ma sono stata zitta, non l'ho detto nulla, se no mi mandava. Mi marito mi diceva, sta a casa con Leo, piccino, però volevo portare anche lui. Però, siccome ho avuto ancora sto mal di gola, allora ho preferito, ecco, non portarlo qua, perché altrimenti poi sta fuori e si, è peggio, insomma, ecco. E via. Oggi c'è l'infiorata, fanno qua in paese, cioè c'è le donne che mettono, tutti vanno a raccogliere i fiori di campo e fanno tutti i disegni sull'asfalto. Mi piaceva portarvi a vedere, però stamattina mi sono svegliata tardi, poi con la febbre che avevo non sono uscita, altrimenti mi piaceva portarvi a vedere l'infiorata, perché è parecchio bella, qua nei paesi e anche qui a Castelazzara la fanno. Ora vado al cimitero a trovare la mia nonna, il mio nonno, il mio bambino e poi dopo vado su dalla mia sorella, oppure prima andiamo su dalla zia, eh. Sì, prima andiamo su dalla mia sorella e poi dopo passiamo dal cimitero. Allora, qua siamo nel paese di Castelazzara, vedete, c'è tutto il paese là e questa è una stradina secondaria che si usa per andare dalla mia sorella, perché sta... Qua ci sono io, ciao! Questo posto si chiama il Poggio. Qua ci vengono sempre sul telegrammine d'estate e la mia sorella sta qua sotto. Con finestrine aperte non so quanto si possa sentire, comunque ci provo, via. Amore, guarda la birba, spettro, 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 vieni, birba. Amore, madonna quanto è bellina. Sì, manco mi guarda, amore della zia, fammi un po' vedere. Vieni, vieni, sì, manco mi caga, vieni, non mi caga manco di lontano. Amore, spettro, vieni. Amore, quanto sei bello. Non caga per niente. Spettro, madonna, guarda, sono strani tutti i suoi, tutti i suoi, amore. Madonna quanto è bellino, mira che pelo bello che c'ha il sole, il rosso. Ma c'ha tutti i suoi, perché è stato a dormire il campo, si vede. È mezzetto, vero? Come minù. Mira come sbava, sì. Sbava, l'emozione sbava proprio per l'altro. Madonna quanto è bellino, amore, ma sei un angeletto, c'hai con mininelli. Ah, non l'avevo cosato. Vieni, siamo giù da Fuscello, ci incontrarmo la casa, io in cip. Ah, ecco. Diciamo, come fa, ma scambiaci, mi si la trippa dentro il frigorifero. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah ah, ah. ah, ah ah ah. ah ah. ah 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.